Credevo, ho scandagliato anfratti, grigiastre venditure, malsane subitanze per la mente, la mia, la tua di te che non lo sai, la sua di chi mi amava, l'altra di un vischero, i sensi atrofizzati, indormiveglie e indotte, l'ombrico e la mela, per scrivere poesie, credevo, ho calizzato muschi, verdogno di tappeti, esuberanze futili ai margini del cuore, tu mio, il suo di lei che non capiva, il tuo di te che è sempre amare, l'altro, il vischero, la mente assente, dalla pelle respirando colori, più meno incipriante vuole, per scrivere poesie, pensavo. Ascicolo brogliacci, fogliastri ammuffiti, salvati da mille traslochi di vita, la mia, la mia che non ho smesso di donare, la mia che non ho smesso di govere, la via di Giazio, il mondo fuoristanza, di scopro uomo in giro, tra bronzoli e petite, per scrivere poesie, e sono.